Allora dai, 2 partite, 2 gol, neanche tu magari te l'aspettavi onestamente. No, sinceramente non me l'aspettavo, sono felice, però il gol di oggi non è merito mio, ma è merito di Meite, perché comunque è andato sul fondo, poi Ale ha fatto il velo e io ho solamente finalizzato. Comunque il merito è tutto suo, non è mio di sicuro. Sono felice che abbiamo portato a casa la partita, però dobbiamo continuare così, con questo andamento e con questa testa, sempre così. Pensi che a livello psicologico la vittoria col Porto Mansuè vi abbia fatto scattare qualcosa nella testa, di positivo chiaramente? Sicuramente sì, credo che la squadra adesso sia più consapevole delle proprie capacità e credo che comunque oggi abbiamo dimostrato, soprattutto il secondo tempo, che abbiamo un buon gioco. Diciamo che molte volte andiamo solamente ad aggredire, ma siamo poco concreti sia nella fase del gioco che sotto porta. E oggi al secondo tempo credo che il gioco sia venuto comunque è migliorato rispetto al primo tempo e questo comunque dobbiamo portarlo avanti per tutto il campionato e niente. Senti, il primo tempo eri un pochino spento, poi nella ripresa sei cresciuto e poi ti sei esaltato dopo il gol, insomma. Sì, diciamo che il primo tempo non ero il solito, non so neanche io il perché, forse stando davanti in quel modulo non mi trovo proprio benissimo, però poi al secondo tempo, stando un po' più largo, sono riuscito a trovare i miei spazi, i miei tempi di inserimento e questo ha portato anche al gol. Però io sono qui a disposizione e voglio crescere in molti ruoli, non solamente in uno, e quindi sono qua per ascoltare le richieste del mister e comunque grazie anche ai compagni di esperienza sono qua per crescere. Abbiamo visto che comunque nessuna squadra ci regala niente, perché comunque noi siamo il Treviso e tutti contro di noi fanno la partita della vita. E se sbagliamo l'atteggiamento possiamo perdere come vincere, però dobbiamo entrare comunque con la testa, secondo me, del secondo tempo e dei primi 15 minuti del primo tempo. La testa non deve comunque essere sbagliata e se noi entriamo con questo atteggiamento del secondo tempo sicuramente se abbiamo fortuna anche, se la fortuna sia dalla nostra parte, portiamo a casa la partita. Gianni? Ascolta, tu ringrazi Meite, per Francesca ringrazia te. Sì, diciamo che no, lì sono riuscito a leggere bene la traiettoria della palla e ho visto che Ale stava andando in profondità, ho trovato il buco tra i due difensori centrali e lui si è trovato comunque davanti alla porta, ma se lo merita perché sta lavorando in una maniera veramente da professionista e comunque dopo il suo infortunio della spalla non ha mai mollato, non ci ha mai abbandonato ed è sempre presente sia in campo che fuori. E ci sta dando una grande mano da leader e quindi se lo merita questo gol. Quasi sei più contento del gol di Ale che del tuo? Sinceramente sì, perché credo che Ale ha veramente delle doti fuori dal normale ed è giusto che anche lui torni a segnare come ha fatto inizio campionato.